Che se è caso che possa bevere il caffè stamattina? Ah, non lo manda a torselo alla bottega ho paura che non la lo beva. Per cosa? Non c'è del caffè in casa? Si, ora si, che ne se ora sì, c'è Ma il paron vecchio lascerà il caffè e lascerà il zucchero sotto chiave. Anche questa che da nuovo. Tra le altre insolenze che ho sofferto da mio missier ho anche da tollerare che il messere al zucchero, che il messere al caffè. Cosa dice la... Più vecchio che il vien e il vien peso che mai. Come la stada, che grillo che se saltà in testa, che strambesso se questo. La sa che se un uomo che mette le manda partuto, eh. che brontola de tutto, le andà in tinello, la dà da un'occiata dal zucchero, la dà da un'occiata dal caffè, la scommessa a dire, «Verdè, un pan de zucchero in otto giorni se de botto fenio». De una lira de caffè, de botto non che ne se più, non che regola, non che discrezion. La totte se usa la roba e se la portate in camera, se la serate in armadio. So tanto stufa desti stomeghesi che de botto non posso più. Ze tanti anni che stago in questa casa e ne ancora non son parona de niente. E quel sempio de mio mario, grande e grosso, con a puta da maridar, e ga paura a parlar, non se neanche a de mantenir de caffè su muger. Per dir la verità... La se squassi una cosa da non credere, che un uomo maridà, pare dei fiori, con tanta entrada con un negozio in casa che butta bene, non sia parone spendere un ducato a suo modo e abbia da star soggetto al pare che fa un putelo. C'è ora sì, e sa da vedere sta bestialità, che un capo di casa fa sapenare il fio, la gnora, la nevoda, e se fa sa pare il naso da un tangaro de un fator che se impenisse la borsa alle sue so spalle, e lo consegna ad essere un can col suo sangue. Certo, eh, il Paronga ci fa benvolere a lui e a suo figlio. E forse al figlio più che al pare Ma che può essere un sempio, un alocco, una, una malagrasia compagna? Disse la del signor Nicoletto? Sì, di quella cara soggia del signor Nicoletto, della degnissima prole del signor Desiderio, agente amorosissimo, di de quell'orbo del mio missier. Eh, se sa poco da dire la verità... Signor Nicoletto, non seppa tanto una malagrazia Oh, che cara Cecilia, ave piaselo quel pampalughetto. Cosa vuole che a me piasa? A me se sa che non me da piase. Del resto, in verità, da seno. Non su, a monte, che non vuoi sentir parlare di quelli là. Mio misera gli ha volesti torre in casa per farmi despetto, e se mio marito noghere, media raghere, media me che distriguiamo mia figlia, che se marida sta puta e può trovare o mi la maniera di rimediarle. Cara Signora Patrona, non vorrei che la credesse. Ibate, andi a vedere chi è. Credo che la mia cognosa Andi a vedere chi è, ve dico. Vago, vago. Signora sì, vago. Non che neanche neanche pente in questa casa. Se non fosse per quel puto non che neanche se mi indorasse A una donna della mia sorte. Sarà che tutto, non essere parona di niente, mai un spasso, mai un divertimento, brontolarmi fino al manjar. Ma mai trova un tungatolo, mai tolto senza camisa, goda si mille ducati di dota e sono civil più de loro, che i sovecisi venui a Venezia con le scarpe di legno. E casa mia se più dei sentani che l'ha negozio impiantato. C'è una signora che la domanda, chi se la? Io non so, credo che sia la signora Fortunata. Cos'è, signora? Cosa s'è di musoni? Siamo all'ignasso sta vita e chi la ghe piace? Cosa sta? stacco? Chi la gheveu? So anda a vedere chi è? Il eh. marito Tire? O tirà? Se vigno il paron vece, il marito Mondo d'Ero! Oh, la finiremo sta musica, signora sì, da quella che son che la finiremo. Andè, andè, diseghe a quella signora che la resta servida Se il missè se è impastata di tossego? Neanche la niora ora non se impastata di zucchero Usilase, non vorava mai che da venisse me venisse nessuno e me vuol provocare anche in questo. Patrona, signora Marcolina. Patrona, signora Fortunata. Cosa fa Sta la ben? Servirla. E la. Così e così. La sei comoda. Vorrà cavarsi il zendà. Eh, non importa, sta stagione l'incomoda. Vorrà un poco di fuoco. No, da se no, cammina, no, go freddo. Neanche a me veda. Non tengo quasi mai fuoco sotto. Tutto sta nel fargli l'abitudine. Così se usa e non se ne può far de manco. Così se usa e non se ne pensa. Ora sì, ora sì. Sono stata abituata così da putela mm -hmm. e voglio che si abitua così anche a mia figlia. Come sta, signora Zanetta? Ben, ben. Dopo che l'avevo quella malattia, per grazia del cielo lo posso dire, la sarei messo ben. La diga, signora Marcolina. La maridarla so puta Magari... Che che capitasse una buona occasione... Ah, no, per dirghe la verità, son venù a trovarla giusto per questo... Da seno... Non partìo per le manche, se il che tocca da seno vuoi che la me benedissa... Oh, okay. cara Ela, chi se lo... Mo' a pian, avanti de dirghe chi è il se, la me diga se la ze in stato de maridarla... E no goggio dito de sì. Dispone la Ela della soputa... E ghe dirò, doverave il so pare... Ah. Ma so pare non farà ne più ne manco de quello che dirò mi... E si ortodero... Sarà bella che col padre l'amare si d'accordo e il nono non si avesse da contentare. Mono sala che sti vecchi vogliono essere patroni di tutto? Eh, Signora sì, sì, ma fin a un certo segno. Ma col partito è buono, con l'occasione se a proposito. Pasco, per cosa vuole che lui dica di non voler. La dota chi gliela da dar? Gliela da dar mio messiere, ma neanche per questo non polmiga mica dir di de no. Della roba in casa che ne è, che se la mia dota, o voi in capitolo anche a me. La putta sa da maridar. E cade Diana se mio missier farà al matto, che se giustizia partutica. Eh? Ah, no, signora sì, Marcolina, se ga da essere dei strepiti, non femo niente. Dico così per dir, ma strepiti non ha da essere, non ne sarà. Mio missier se avaro, se stravagante, se tutto quello che la vol. Ma l'ha sempre dito di voler maridare sta mia putta, e da due parole che l'ha dito Gersera, mi credo che non veda l'ora de maridarla. Ah, non ah, mica ah, perché gli avevo già ben sala. Ma per liberarsi se de na bocca de più... Via donca, con la zè cusina che parla. Che parlerò, ma la mediga il puto chi è il zè. E se la sa, cosa gli darà lì de dota? Eh, cara signora Fortunata, la vuol mettere il caro avanti i bo? Prima sentimo chi è il partito e poi gli oh. daremo la dota che se convenirà. Oh, cosa ga la paura che che propona una persona ordinaria? Oh. Sala che sto putto che che propono se un fior, se una coppa d'oro, sala che in sto paese no che se altrettanto, sala che il se il fio de un mio serman. Cospita, un suo parente il se. Mo, signora, sì cosa disela? È certo che col se un suo parente non può che essere una persona civile, ma cara signora fortunata, per essere un buon partio, che vuole qualcosa di più. Sala che il se il fio solo che il gaverà doboni mila ducati d'entrata sala che il no ga un visio al mondo che il sè un puto che no fa so per dir ma il ga un'aria propriamente da gentilomo. sala che il se il signor Meneghetto Ramponsoli figlio de signor Massimo e de signora Scolastica Caramali. C'ho sì, si li conosco ah. o so contenta magari No, ah, boh, magari certo magari oh, se lo informate <ride> sta mia puta, sa lo che merito che la gabbia Salo, che oracolo, che la se. Oh, il sa tutto. Salomo, anca che la una puta ben fatta. Mm -hmm. Che la se un po' metoderiosa. Vorla che che parla d'amiga. e la vista. Come? Quando? Mia fiano pratica con i sun. In casa mia non che vieni su. E via, cara, ella non la vaga in colera che non se mal. E la vista al balcone. Sotto la zelusia. Sotto la zelusia. E la vista anche fuori de casa una mattina buon'ora. Ma se la va col zendà fino alla sentù? <ride> Cosa serve, no, sala? Coi putti vol? non so se la me capissa. <ride> Zanetta, sa qualcosa, dunca? Oh, da quel che ho inteso, non sa so mai parlà. Ma occhi credo che gli abbia fatto la parte sua. Cogliocci, oh, oh, poveretta mia. <ride> e via, caraela, fussele così tutte le putte dal didancuo. E fussele così i putti come chiesesto signor Meneghetto. <ride> Basta, non so cosa dire, già che la sei venua a favorirmi con tanto buon cuore, la fossa che sto negozio che abbia buon fin. E la diga, cara Ela, cosa gli darà lì de dota? Ce la diga Ela, cosa pretenderà? Oh, e il puto, se una pasta de marzapan, e de cose nol le sai, nol le vorrai neanche a saver. Sopare e somare, si remette in me, e quel che fa somigli è ben fatto. Godito. Con ora Marcolina siamo amiche. Ecco. So che Sì, ora che la se, la puta se una buona puta, lascia fare a me. Mimo, vedrai la vuoi che andiamo alla buona. Mino, vuoi domandar? Vuoi che la diga e la tutto quel che la fare. E che dirò. Mi o porta in casa sie sì mille ducati. Manco ah. di quello che ho da mia, mia fia non che può dare a dare. con contanti? Si intende? Signora Marcolina, me dà la parola? Che dago parola? Orla mantenirmela la parola che la me dà? Che dago parola e son capace de mantenerla? Basta così, a borreverirla! Tu dico va la via così presto! Va a guardare la risposta, ma la guarda ben sala! E cosa serve se ah. mio puto Se venirò col puto, me la la veder la puta. Cosarà, sarà? il contratto? E eh no, avanti! Cara Ela! Oh, la... niente, niente! La sei una signora che intende? E via che al di don un cuore se vede le pute! Non si sta più su sti rigori, no! <ride> <ride> le si <se> vede! Basta! <ride> Cos'è tratta di Ela. A boire verirla. E la diga, manderai dei bei vestiti per la sposa. Mm. Abiti senza tanto sfarzo Non dico cose preziose, ma Sala la sa in che tempi che sei. Ora che spenda tutti i 6.000 ducati. Voglio che si faccia onore, che non eh, si faccia burlare. Eh, signora Marcolina, che sei più di che Luganega ga. Eh, cara signora Fortuna Tal di dancuo chi se marida <ride> non ha da sperare di sparagnare sulla dotta. La diga, cara Ela, con la Samarida e la Galifata, gran spesasse. Oh, Carmi, ah, caravù, i che ne ha spesi pochetti Vedela, donca, faremo una cosa de mezzo Che staga ben, che vaga ben Cosa occorre far tanti abiti stano Perché stanno che vieno e sia più alla moda Faremo, faremo pulito un buon anello, le sue so e Un per le abiti buoni Merli, la veda? S'ora Merli. Merli Che sarà il bisogno, la nostra indubita Che sarà il bisogno Con so buona grazia se vedremo! Patrona! se la contenta oh si è stupendetta uh, buondì vita mia <ride> ma quanto che che sono obbligata lo no, ha la dito magari la vedrà se sarà magari mi come metto dito fatto patrona, patrona. <ride> una fortuna più grande non poteva desiderare sono sicura che mia figlia starà bene so che puto che il se so che casa chiga oh De Diana ze qua mio mario vieni qua mo signor pellegrin non crie, vedete che mi non no colpa. Ma de cosa? Ho sentito in cucina che ave crià per zucchero, per caffè. Non crie con me, che mi non so niente. E adesso non ho tempo di parlare di queste cose. Voglio dire una cosa che importa di più. De ben o de male? De ben, de ben. Oh, se ringrazio il cielo, ho sempre paura che, che sia del male <ride> oh, Ho maridà vostra figlia. Ma se è Mi intendo, l'hai promessa. E chi l'ha promessa? Me. Vu. Cirsi mi. Vi opponeresti forse a quel che ha fatto vostra Mi Mino parlo. Eh, Lo so, sì, che in sta casa non sono parola di niente, mm. ma non ho altro a questo mondo che sta creatura. E sulla mia creatura crederà di de poter decidere anche a me. Si è vero, se la vostra creatura, ma crederà che la fosse anche un po' mia? Oh, signor, sì, avete ragione. Ma come dirò a chi l'ho promessa, sarei contento anche a voi. Bene, sentiremo se me parerà. Se ve parerà. Ve metteressi in testa de desfar quel che ho fatto. Oh, bella. Mi dice che ave promesso la puta. Mi dice che sarò contento. Volevo che sia contento avanti de saper chi se l'ho visto. Vostra mujer non se capasse de fare una stramberia. Ma me lo dico, ste cose. E parlè in tu una certa maniera. Volevo che tasa. Tasa mm. <ride> Signor Meneghetto Ramponsoli, lo cogno Signora no. E so pare, signor Massimo? Nianca. E si ora scolastico? Penso. Ma che uomo sei? Non conosce nessuno. Non conosce i parenti di signora Fortunata Marsioni? Mi non conosce neanche l'anguelle, se non basta i Marsioni. Ecco, se non li conosce voi, li conosco io. Benissimo. E il partito se buon e la puta andare a stare da regina, cosa di Cosa volevo che dica, sarà così come che dice. Ve par che abbia promesso troppo a prometter e mille ducati? Per me cosa è contento mio padre, sono contento anche a me. Ecco. Bisogna che, che parli a vostro signor pare. Cosa volevo che che dica? Dice che quello che vi ho detto a me. Ma se sta gente non la conosce. Se non la conosce voi, la conosce a me. dunque parli a voi. Ma andela che sei un gran uomo de stucco. E via, e principio a creare. A delle volte mi faresti andare fuori dai gangheri. Ma cosa volevo? Che quella povera putta faccia la muffa in casa? Volevo che la faccia la vita che fa a me? Vostro padre diventa ogni giorno peso che mai. Non si può più vivere. Ne manca il nostro bisogno. De strighi quella puta, signor Pellegrin. De strighi quella puta! Ma cosa volevo che fassa? Ma sei un uomo o sei un pampano? A voi cosa ve par che sia? Sì. Si. Sei un uomo in quelle cose che non mi importa. E sei un pampano, cos'è tratta di voi e della vostra famiglia ande subito da vostro pare dise che se capità sta buona occasione che assolutamente non se la gavemmo dalla lasciar scampare parleghe della dota senti cosa che il dice manco de siemila ducati no certo rivele se il gavesse delle per perplessità e se il gade le perplessità parleghe fuori dei denti Dise l'animo vostro desmissieve, butte via quella gnagnara ah, eh? cosa diceu? Ma Uomini ti... <ride> senza sesto, piegore senza spirito, con la rabbia intorno che non la posso più sopportare. Ma che motivo che sei adesso ad andare in corsa? E parlo, parlo e non mi risponde. Ma eh, bisogna ben che pensi anche a me in modo. Eh, come, come che ho da parlare? Come che mi ho da introdurre? Ma che vuol tanto, De cosa che avevo paura? Al pare sa da portare rispetto, sa da parlare con rispetto. Ma in te le cose giuste, se vuol dire la sua ragione. Perché sapevi, fio caro? Chi se fa piegora è lo magna. Ben, che parlerò. Parle che subito. Che parlerò avanti che andiamo al No, Ande subito, ve dico. Ma non che sia questa prezza. Se strighe ve non me fai andare in colera, che te voto, te voto! Via, quieteve, andrò subito. Mm. Oh, puore tobi. Oh, te. Prego il cielo che me daga pazienza. Mm. Eh. Mo che omeni. Mo che omeni che si trova. È il mese capitami. Par mia maledetta desgracia, mi che so tutta spirito, tutta fogo. E lui è il genna Peppa, che propriamente il casca da tutte le bande. E mia figlia, non la può il certo dir di no esser non essere figlia di suo padre, ma di un agnegneco faelo. A me non l'ha messo me già sicuro, mi dediana dediano me per darave, ma nienca se fosse in mezzo a un'armada. <totipo> Qua, mo, signor. La comandi? Sapevo cosa che vuoi dire? Eh? Che so sto in cucina, che ho visto un fogaron del diavolo, che le legne noi me le dona e che non vuoi che le butta su so in quella maniera. Eh? La sestada e la ecusina. Sì, sì, sostami. Cosa vorresti dire? Mi non dico niente. Ah. Ma cosa veniva a casa dopo essere andato a fare le spese? Ah. Ho trovato il fuoco di ah, sì. La carne non bogeva e ho creato la serva. Ma non si può far boggere una pignata senza un carro di legne? Come vuole che la bogia? Con due siti? Soffie! Mi sento cose da fare, non posso star là tutta la mattina a soffiare. Quello che se vu che va là a soffiare eh. la masera. Eh. Anche la da fare i letti, la da scoar, la da lavorare. Con poi la masera che va in cucina mia nevoda, mm. che che va a somare. Figurarsi se le vuole andare in cucina. Non che se nessuno dicemelo, che andrò a soffiarmi. Che il soffi quanto che il vol, mi un desti me la bato. Chi che sei adesso in cucina? Per adesso che sei Cecilia. Ah. Mio figlio dove eselo? Sa un poco el gera in camera con la patrona. Cos'è sta patrona? In sta casa non che sei altri patroni che mi. Cosa fai in camera? Gera la porta serata, cosa vorla che sappia mi. Dove zè la puta? In Tinelo. Cosa fa la? La la ora. Cosa la la ora la? Ma parso che la mettesse i doppioni a una camisa. Eh. Eh. Signor Desiderio, che zelo? E eh, sì, el zè in mesa. Eh. Cosa fa a ah, Mi ho visto che le scriveva. Oh. E, e, e il punto? Le sei mesaco so pare. Oh. Scrivelo. Mi non so da se non lo guarderò. Oh. Andrò a dire al signor Desiderio che le vengia qua. La servo. <ride> e poi andai in cucina. Adesso non ho niente da fare in cucina. Mettessuso i risi. Basta ora ho da mettere su i risi, vorrà disnare avanti nona. Voglio disnare all'ora solita. Ma i risi li si mette su a buon'ora, a ciò che cresce, a ciò che fa fascione. Eh. Se so sta a e imparerà come se cucina i risi. I li fa vogger tre ore. E mezza lira di risi basta per otto o nove persone. Eh. Benissimo, la sarà servita, ma per me me ne farò una pignatella a mio modo. Ande a vedere, cosa che fa mia gnora e mio fio? E sapiemelo dire. E eh, sì, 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 sì eh. che lo saverò dire. Eh. Tutto sì, ma la eh. spia non la voglio fare. Eh. Nessuno fa niente in sta casa. Ah! Mio fio è un loco. Le donne non ga giudizio? se non che fosse quel buon, galantomo del signor Desiderio. Eh, può Sono vecchio, è vero. Certe fatiche non le posso più fare. Eh, gramo mi, se non che fosse elo. E' eh, un uomo attento, sì, sì. E' un uomo fedele. E' eh, nato in quel paese dove sono nato anche a me. Eh, là, nelle valate di Bergamo. E <ride> ah, se anche la lontana un pochettino mio parente. Eh <ride> uh, sì. Ecco qua, a posto. Uh, avanti che il mora, lo voglio beneficare. Sì. Uh, ma non vuoi mica per beneficare lo privarmi mi? Che sono vecchio, se è vero. Ma posso vivere ancora degli anni, assai. <ride> Che ne è di altri che se arrivai ai 115, ai 120. E, eh. e non si sai affari come che possa andare. No, no, troverò ben mia maniera di beneficarlo senza dargli un beso del mio. Sono qua. Ah, ve lo qua, ve lo qua. Non vuoi che creda che abbia bisogno d'elo? Non vuoi che sei in supervisa. Lo voglio beneficare, ma vuoi che è la ora e che se sfadiga. Ah. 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 Cosa mi comandela? Ah. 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 Avevo finito di mettere solo la scrittura. E son d'rio, ma non ho potuto ancora finire. Ma cosa diavolo feo? In cosa ve perdeu? Non fe niente. La dice che non fa niente? Ah. Ah. Mi me par di far qualcosa e più di qualcosa. Ma sì, sì. Mi a rialto, ah. mi in piazza, mi a palasso, ah. mi a pagar. E andemo trio fin domattina. Mo caro signor Todoro. Signor Todoro, signor Todoro. Una volta mi degnevi di dirmi, signor Paron. Mi la compatissa, me par, secondo il buon ordine mercantile, che lei incombense che la ma onorade darmi. Chi magna il mio pan, ma da rispettar. La ma da mettermi alla sottola? Ma mi sono il paron. La anche la bontà de dirmi che semo un pochetto parenti. Se fossimo anche parenti più de quel che semo, son Parò. E voglio essere trattata da Parò. Benissimo. Ah. Da qua in avanti che dirò, signor Parò. Ah. Dove sei, vostro fio? In sa che il copia ah. le lettere. Ah. Da lo voglio mm. de far ben quel puto. Mi mi par di sì. E mi ho paura de no. Ah. Visi non che ne certo. Se non c'è e che vuole avere? Mi non so cosa dire. Mi non lascio praticare con nessuno. lo bene in salute. Benissimo. Maridelo. Con che fondamento vuole che lo marida? Lo mariderò io. Oh, caro signor Parò, certo che se la volesse la potrei dargli una buona sistemazione. Uh. La poteria far la buona fortuna di quel povero putto. Sì, sì, lo mariterò, mi. Ma senza impiego, chi vorrà mai che lo toga. La seme il pensiero a me. Non credo mai che la che vorrà dare una putta ordinaria, eh. Ah. Semo poveromini. Oh. Ma neanche per questo. Ah, stasera. No, parlo. Saveo chi che voglio dare? Mi non saveria. Ah. Mia ne voda. Signora Zanetta? Signor sì, mia nevoda Zanetta. Oh, oh, ma se contenterà lì, so signor pare e so sior amare. So paromi. La vedrà che nascerà dei susuri. So paromi, ve dico. Mi la compatisca, non vuoi che per causa mia... Se sì, tu sì. stufo di star con me, oh, la vea voce che ve manda a buon viaso. Mi non so cosa dire. E la sa, e la vede... Mm. La fassa ella mi mm. rimetto in ela. Uh, mia moglie, ma da 1.000 Ducati. Mia nevoda, eh sì, mia ignora a portare in casa 1.000 Ducati e mia nevoda bisogna che abbia anche ella, 1.000 Ducati. Oh ecco. caro signor Todero. Ma cos'è questo signor Todero? Cos'è questo signor Todero? Sì, che mia nevoda sarà moglie del vostro figlio, credevo non avermela a dir, sior parò! Sì o sì, tutto quel che lavoro! Ecco, per adesso lo voglio tenere un poco basso. E cosa vorrà che faccia, mio figlio? Che lavora ora al mesà, che se impara sotto de vu, perché a una vostra morte il me possa servire, come che fe vu. E ga intenzione che muore avanti de elo! Tignerò la dota in tel mio negozio, ne pagherò il 3% ecco, e gli in interessi della dota mi servirà per pagarme le spese della moglie. E come vorrà che si se vesta? <ride> ma non sei rivestito? Vedevo, sta velata, oh, se è quindesani che l'ho fatta, ma è ancora che la e, e se venirà del butello? Non altro, non so che ho pensato, tutto, ho previsto tutto. Credo che me cognose, credo che lo sapie che non sono un can, che non sono uno spilorsa. Ah, diez educati più, diez educati manco, non varderò di spenderli, se bisogna. Diez educati più, diez educati manco. Andè, in mesa, andè a finire di mettere solo la scrittura e stessito. Non parli con nessuno, capito? Gnane Voda sposerà vostro figlio. Mi non so cosa dire. Orsù, mi faccio conto della salcorre, se che dà la puta con 6000 ducati de dota, con la fatta, la discorreremo. Eh, in sta maniera non dago fuori i besi de la dota. Eh, eh, già la puta se la sta in casa, bisogna che la mantenga. E obbligo pare fio a star con me, sì, e a servirme come voi mi se nascerà dei fiori, qualcosa sarà. Se so, sarà masci, i venirà grandi, e mi servirà. Mi manderò fuori dai miei terreni e il mi servirà da fattori. Con desiderio non sarà più buono, starà in mesà con Nicoletto. Se meglio sempre avere in casa della gente del cuore. Fammi vedere, questi colti qua. Eh. Eh, sì. Signor pare, patron. Ah, signoria. Se la sei contenta che vorrà parlare. Cos'è, signor? Piove? Per cosa? Chi va a insegnare a creanza di venire a parlare con vostro padre col capello in testa? Oh, la compatissa. Cosa che avevo da dirmi? Qualche strambese di vostra moglie? Eh, sì o no, eh, che volava parlare di mia figlia? Cosa che casca quella sempia! Perché, ma perché dice lo sempia? Perché la sera una sempia! E perché son parole di dire quel che voglio! Non niente in contrario, patron? Mi non dico niente. Ah. Cosa avevi da dirmi, de vostra figlia? Eh, che Saria. Una buona occasione di sistemarla. La sei sistemata? La sei sistemata? Cior sì, conto che la sia mai data. Senza che mi sappia niente. In sta casa comando mi. E, e mia muzzerlo sala. lo sa, Lo saverà quando vorrò mi. Caro, signor pare, non vorrei che nascesse qualche disordine. Ma che disordine volevo che nasca? Eh. Mia mujer ha promesso la puta a un certo signor Meneghetto Ramponsoli. Vostra mujer l'ha promessa? E ave stomaco da soffrirlo? E che ave tanta poca prudenza da dirlo? Da quando in quale, donna, ha la torse sta libertà de comandar, de disponer, de prometter le fie? A vuver polfar che sei un Esso già sono vestito da uomo, ma mi non lo soffrirò. Comando, mi sono parolato e la voglio maritarmi. E voi, signor, cos'è di Zeu? Eh? Mi non dico niente. Mi mm. dispiace per mia museo. Dise che la vegna a parlare con me. E la dica, signor pare. Mm. Poderavio al manco saver chi sei il novisso che la destina per mia figlia. Lo saverei quando me parerà a me. De Deliana, finalmente posso sopare. E mi so il pare del pare. E son paron dei fioi, e son paron della nevoda, e della dota, e della casa, e di tutto quello che voglio mi. Capio? Capio? Sta attento, eh! Sta attento, sta attento, sta attento, sta attento. Oh povere Tomio! Adesso si stago fresco! Costa di ramia mia buzère! Sono tra l'ancusa e nel martello! Non so quale fare! Manderave a sconder! Manderave a buttare in canal. C'è nessuno brava Signora ah. fortunata, la sei tornata presto ma portala delle buone nove? o oh, per me buonissime e la che nove mi dà oh, cara ela non vorla ho parlato con mio mario e sei contentissima ah, e il vecchio? Al ah, vecchio si andava a <ride> parlare con Sofia ah. e sa senz'altro la fa sa conto che la cosa sia fatta e la puta sa la gente Te l'ho godito subito, la sa messo a pianza dalla contentezza. Uh, posso vederla, miss? Sì, ora sanetta. Signora, sì, che la vado a chiamare. Eh, uh, la dica, ho oh, me comì una persona. Mi dà la licenza che la faccia venire avanti. Che persona se la... via, si Marcolina. Ah, furbacciotta, vedo capito. Se non fossimo avanzati come che siamo non metterà questa libertà. Via, via, non si ancora sottoscritto il contratto, <ride> ma si è promesso in parola. La lo faccia venire, che la se parola. Lo chiamerò, intanto la faccia venire la putta. La vago a chiamare. Ah. Ma mi pare che voglia la convenienza che il parla prima con me. Oh sì, sì. Ah. la ha Vago a dire alla donna che la lo chiama. Non vorave mai che quel vecchio fassa qualche sena. Veramente la Zevenia si era fortunata più presto che non credeva. Basta, somminte l'impegno. E nasa quel che sa da nasse, la mia parola l'ha da valer. La, la vedrà se sei un punto de sesto. La diga cosa li dito so pare e so mare Oh, contentissimi. Isè ah. fuori de loro dalla contentezza. Quando ha l'intenzione di farli sposare? Oh, credo mo che abbia gusto che quel che sa da fare passa presto. A farmi prima che se fa meglio se. Eh, ve lo qua, ve lo qua. Mm. Cosa disela? Eh! Pulito da sì non mi piace! Che resta servito, signor Meneghieto! Eh... Patrone mie riveritte! Ah, serva umilissima! <ride> eh, vedela? Questa è signora Marcolina, madre di signora Zanetta, che sarà la sua so sposa! Confesso non essere degno d'esta fortuna. Sono pieno di de debito con signora Fortunata, che sa compiasso di procurarmi questo onore. Ma veramente la fortuna è mia? D'avere un genero così cortese? E sarà fortunata mia figlia ad avere un sposo così gentile e compito? La prego! Se fa la. La supplico. Ma no, non lo si incomoda. La mi permetta un atto del mio rispetto. Ah. E la sei degna di assettarmi non solamente per Zenero, ah. ma per Fio. Sentela, signora se Marcolina, non che l'ho detto. Sento che sei piena di spirito e di buona grazia. La prego di non confondermi con troppa bontà. Me dispiace che mia figlia se volemo la gada il talento. Ma non la segna ancora. come sarà via a dire? Desmissiada. Ah. Eh, la se giovane, avessa sta ritirata le dese ancora confuse. Mm. Col tempo le si svilupperà. Eh. Eh, via via, signora Marcolina, la lascia. Buona la nefasa... se, certo. Par buona che la dago e che la mantengo. Ah. Con la sebona buona de più non saverave desiderare. La ne fa facile la sta grazia, la lascia che reverimo, signora Zanetta. La vago a chiamar. Ah. <ride> Zanetta, venite qua, fia mia. Mm. Cosa comandela? Patrona, signora Zanetta? Eh, patrona? Eh? Cosa ve par? Più bella ancora da vicino che da lontano. Uh, e così? Te piasero? Eh, non mi dispiace. Eh? Lo, so, lo, so, lo, so. lo so, sì, che ti l'ha visto delle altre volte. E mi... quando? Sì, sì, careta, non parliamo altro. Sì, che qualcosa. Permetta che abbia l'onore di umiliargli prima di tutto la mia servitù. Patron riverito. E può permetterla che possa congratularmi con mi medesimo dell'acquisto che sono per fare, di una sposa piena de tanto merito e de tanta bontà. Conosco la mia ignoranza e, e me vergogno a non saper rispondere come vorria. Mi non posso dire altro se non che la ringrazio della sua bontà, che la prego de compatirmi e che farò de tutto per meritarme il suo compatimento. E il suo amore? Via via, non la sa so comportare tanto male. Signora, sì, Viena. se che vede una verità, un'innocenza, la gau non so che. che mi penetra. Oh, vieni qua, monsignor Pellegrin! Oh. Oh. Chi è la sua signora? Oh. È il novizio di vostra figlia? Oh, puare mio è il padre della mia sposa? Sì, sì, giusto. E il sì. La permetta che abbia l'onore. Grazie, grazie, patron. Senti una parola. Però cosa c'è? Mi non capisco niente. Ma mio padre non vuole. No. Non vuol, il dice che la vuol maridarito, il dice che la promessa è sta lepita e Si se sa e vede qua fuori di noi Sitto che non senta niente per amor del signore Cos'è Che c'è qualcosa da nuovo? Ah niente niente andrà tutto bene ah, Via donca signor Pellegrin, sa che il c'è qua che gli daga parola anche a lui signor Meneghetto di dargli Sofia E di dargli 6.000 ducati di dota come che siamo restati d'accordo mm. Mi non so niente Co Come? Non sape niente? Mi non so niente, non che ne vuoi sapere niente eh. Signora sì, Marcolina, cosa se sto negozio? Io do parola e mi la mantenirò sì, uh. Signora patrona Il patron Bejo sei in tutte le furie Il voleva venir de qua Il correva E è casca E si è fatto male a una mano Soccorso per aiutarlo e mi dà una spenta che mi ha buttato qua e là. Non so cos'è il gabbio mio, ho paura che diventa matto. <sussurra> Presto andete là a guardare Che non venga da qua a fa fare strepiti Che ne sarà un precipizio. Ma vedeo signora Non ve l'ho già detto Causa vu Che non aveva spirito Che non aveva condotta Che aveva paura a parlare Sì, causa mia se È sempre colpa mia de Sempre de che avevo ragione Andiamo Vedi via come Andiamo, signor Meneghetto Sono così mortificata Che non goffia di parlare La compatissa La sa cosa che ho dito. Avanti di impegnarsi Se varda come che se si impegna Mio da parola E so donna capace di mantenere Un mm, ciaccole senza fondamento Andiamo via da qua, signor Meneghetto se vuole andarmi non li posso trattenere. Ma questo è un affronto che la me fa. L'affronto lo avremmo reso vesto, noi, patrona. Mi dispiace in te l'anima di un contrattempo di sta natura. Attribuisso tutta la mia sfortuna. Bisogna che il cielo non l'abbia destinata per me. Pazienza, che sono umilissimo servitore. Patrona. Signora Sanetta, prego il cielo che gli daga maggior fortuna. Caro signor, mi sono la povera desfortunata. Andiamo, andiamo. oddio. La pianse. Non me ne ma non so cosa fargli. Eh, cara, signora, la supplico di perdonarmi. Da cosa mai se nate queste novità? E se ho obiezioni contro la mia persona? Se malvista la mia famegia? Ma... Credeli che il mio stato e la mia condizione mi ah. essere indegno di imparentarmi con loro? Ma nessuna destte cose, signor. Mio marito e mi siamo persuasi di ella, della sua casa, della sua condizione e soprattutto della sua civiltà e della sua buona maniera. Ma quel satiro del mio misiero ambizioso di voler comandare... Mi l'ho prevista, signora Marcolina. La sa che gliel'ho dito e gliel'ho replicato. E la vuota da dire. Signora Simi, sì, sono la stramba. Mi ho fatto il mal e ho torto me. E mi, povera sagante, lo me. Oh, no, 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 no. muovia. Possibile che non vi sia rimedio. Tutte le cose a sto mondo lega a qualche difficoltà. Par che non si possa conseguire una buona fortuna senza l'accompagnamento di qualche spasimo, di qualche travagio. Specialmente in te matrimoni, che se sempre qualche disturbo, ma po' le cose se giusta. Che il me daga tempo, e i ve darà se non so buona de dir, de fare, de mantenere Tempo, la dise benissimo, tolemo tempo, mino gosta pressa de maridarme. Adesso che ha bu la fortuna de cognoscer sta puta, anche se dovessi aspettare e patire e sfadigar per averla, me par che sia tutto ben impiegà per il merito de un tal acquisto. Mm. Cosa dise, Usanetta? Mm. Non so cosa dire... Non posso far altro che raccomandarmi al Cielo perché mi conceda sta grazia. Eh. Signor Beneghetto, se vede ben che sei innamorato. Che par che sia innamorato? Me par. Colà lo diceva, sarà così. Mi in verità non so dirlo perché non ho mai fatto l'amore. Mm -hmm. Subito che ho pensato a maridarmi ho desiderato essere capace di voler ben. Ma sta puta mi dà in e mi par che se la fosse mia, che vorava ben. Mi raccomando alla prudenza della madre, mi raccomando alla bontà della fia. Dipenderò dai suoi ordini, dai suoi comandi. E che sono un milissimo servitor. Cosa dice la signora Barcolina? Dico così: che a costo deve stare in camisa. Voglio certo e sicuro che il sia mario di mia figlia. E eh, desti putti fia mia che ne se pochetti. La senta, se solo perché sei mio parente, perché se no. son vedova e per Diana de Dio non me lo lascerò per scappare. Senti, la signora Mare. Sono tanto desfortunata che ho paura che non mi tocca. Sì, se il cielo vorrà sarà tuo, e il cielo l'ha da voler. Perché Parchese giusto che è una buona puta. abbia da toccare un buon mario. Andemo. Che cara spuseta prometterla la fia senza dirmela a me, senza voler dipendere da me. Chi sono dormi? Chi sono io? Il cuoco, il sguatero, il fucking de casa. Ah, che farò vedere chi sono? Adesso sono un impegno di fargliela vedere a costo di mandare in rovina la casa. Eh, che nessuno de là? Che nessuno de là? Gregorio, Gregorio, Gregorio! Cosa comanda? Andate a allora, la... chiamare Nicoletto. La servo. Dove sei? Pellegrini? Chi che sei in cucina adesso? Chi che sei? È il patron. È il patrone. Chi è, lo, è il patrone? O farà, Voleva dire è eh? il figlio del patron. Pellegrini. Sì. sì. Cosa fa lo Pellegrini in cucina? E se senta il fuoco, e eh? se scalda, eh? e soffia. Ah, sì. Non sei può da far altro che la soffiare. Ah. Andiamo, andai. Andai a chiamare Nicoletto. Andai, ah, andai. No. Certo. Eh. eh. Gran disgrazia, avere un ecco. fio buono da niente. Ah, non ah, importa, non importa, se è meglio così. Se è meglio che non sappia niente piuttosto che sappia troppo. Ah, così comando me. Sono paro me. E lui e sua a dipender da me. E mia nevoda la voglio maridarmi. Ecco. Ah, ma cosa fa lo tu che non vien. Ah. Oh, velo qua, velo qua, voi che la sposa, avanti che quella spusetta, arriva anche a sapere con chi ho destinato a sposarla. Ho una paura uh. che venga a parlare con questo vecchio, che mi trema le buele in corpo. Via, vieni avanti. Cosa fai là, cantà? Sono qua, uh. cosa comandela? Avevi finito di copiare le lettere? De botto. De botto, de botto, non la fini mai. Poi faccio quel che posso. Eh, si vede che il gattimorde me Come che andrà via volentieri. Eh, vieni qua, vieni qua, avanti. Vieni qua. Sono qua. Eh. Uno, due, tre. Cosa fei? Eh, niente. Con te i bottoni della velata. Eh, Siamo all'ignaso, mi s'andava via un bottone. Ah, sì. Ascoltami. Che mestiere avresti intenzione di fare? Cosa vorrò che dica? A me non saperia cosa dire. Mi piace stare in mesa. Sì o sì? Staresti volentiera con me? Sì o sì? Eh. Scrivereu, lavorereu, imparereu. Sì o sì? Sì o sì? Non saperia altro che il signor Steve. Si eh. oh. oh. Ma vieni qua avanti, vieni qua, vieni qua, vieni qua, stai vicino, vicino a me. Oh, ascoltami. Oh. Dunque, mi volevo maritare. Via, risponde, mi volevo maritare. Cosa che il dice? Mi maritarmi. Sì, se, se vuole maritarve, mi ve mariterò. <ride> Animo, risponde, sì o no? Voleu o non voleu? Se il disesse da seno. Se sì, dico da seno. E se dico di marinarve, se volete mi, ve mariderò. Ma per cosa mi vorranno maridare? No, per cosa, per cosa. Co dico di marinarve non sarà cercar per cosa. E eh, sa lo niente, eh, signor pare. El sa e non lo sa. E covel dico mi, so paro mi. E chi mangia il mio pane ha da fare quel che voglio mi. Oh bella. Mm -hmm. El me vuol maritar? Sì, sì. Quando? Presto. El diga... Chi me vorrà dare? Una puta. Bella? O bella o brutta la torre come che la sarà? Se la sei brutta, mi non la voglio. Cosa di Zeu? Niente. Cosa varrei chi la sa? Mi avrei caro. La conosco? Eh, sì o sì. Chisela? No, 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 non ve voglio dire niente, ma ricordate bene quel che vi ho detto. Non parli con nessuno che se parli Ho arretto voi No, no, mi non dico niente a nessuno uh, Signor Patron Cos'è? Cosa se sta? Cosa volevo? Cosa mi veniva a seccare? Via, via, non vada in collera. Manco ciacole, cosa se io veniva a far qua? Sono venuto a che da parte di sto signor eh, Manco mal che non ha dito della patrona E che se è contenta Lavorava e veniva a dir due parole eh, Dice che adesso non posso, che goda far Due parole sono... Non posso, mi dico, andate via andè qua! Pum, bon, bon, non va che in colera. vi dirò che non puoi. Eh, vuoi parlare? ci no. vedremo. Cos'è st'e ciacole? Ah, no, che domandava se la trovai il botton della mia velata. Ah, sì. Dove sei, vostro padre? E c'era in mesà che scriveva. Aspetteme qua finché torno. E starà l'un pezzo? Starò finché vorrò no? Aspetteme, non ve partì. Ah... ah. Vuoi tornare a parlare con suo padre? Vuoi concludere? Vuoi stabilire? Voglio Eh! Mia niora, la me vuol parlare, sì. Sì, immagino cosa che la me vuol dire. Che l'aspetta che marida Sofia e poi che la me parla quanto che la vuol. Oh bella. E la me vuol maridar? La sei ben curiosa? Mi ho paura ancora che il me burla. Magari che il disesse da seno. Sangue di Diana, se me marito da saltare tant'alto dall'allegrezza! Nicoletto! Poi oh, Cecilia, senti? Che pericolo col venia? E se andai mesà mio pare! Se me qua, mi trova qua, poveretta mi! Col vai mesai che sta un peso. Cosa me volevi dire? Volevo che ve ne conta una bella! Viamo con tevela! Ma parte ben vedeno dise niente ni su! O oh, meno parlo! Indovinemo? Eh? Signor Todero, il me vuole maritar? Il me vuole maritar? Aucca per Diana che il me vuole maritar! E via, che il me burla! No, non burla niente, non burla! E me l'ha dito, e me l'ha confermato, e me l'ha tornà a dir! Anzi, mi non voleva credere e me l'ha portato in cria! Perché non credeva? <ride> Ma mi bene una cosa grande! Ah, cosa dicevo? Parerò giobonco, sarò marita? Se lo niente, vostro signor pare! Signor Todero, il me ha di sì, che lo sa! E chi ga lo di darve? Ah, non so, non me la voleste dire. Ave ah, Marita l'ho volentiera? Sì, non vedo l'ora. Non sa che sia la vista e non vede l'ora di maridarve? Eh, è eh, il matito che la conosco. Eh, che cosa avrò, chi la se, La avrò da caro. Vu, non andai in casa di nessuno? Donne, in sta casa non che ne vieni? Vuol dire che la cognosse? Parerave che la novisa avesse da essere in casa? Che lo fosse, signora Rosaletta? Mm, che diavolo di bestialità! Figurasse se a voi vedere una sonnevoda. Oh, eh, Cecilia! Che sarebbe pericolo che fossi voi? E se fossi mi? Vede spiazarate? Oh, magari, magari, magari Senti, se poter avanti a dar E paronsi così di quel temperamento che è sempre il bronto, che è sempre il cria Ma mi so che non mi vede il malvolentiera Qualche volta mi ha detto che sono una donetta de garbo Ho sei quattro mesi che non mi dà il salario E ogni volta che glielo domando il mi dice, lascia che te lo custodi a me Lascia, lascia che te voglio maridar tu, sì, e vedi se. Sì, mi cascassi io, ci col meladito. Lassa, lassa che te vuoi maritare. Lassa, lassa che te vuoi maritare. Oh, buona ma sarave benvela. Gaveressi gusto, Nicoletto? Oui, sì, de Diana. E vu, gaveressi gusto? Se sì, quanto ben che avevo oggi. E per cosa non me l'avevo mai detto? Perché sono una puta da ben. E le putte non le ha da parlare di queste cose con una lega speranza di maridarsi. E eh, adesso mo che avrei speranza di maridarvi. Mi si vede. Eh. Se a dirvi la verità, ho tanta fede che l'abbia da essere così. Oh, che cara Cecilia. E cosa dicevo? A chi l'avesse mai detto. Oh, che cara moglie. Ah, io sono sporco. Tieni le mani a casa. Oh, eh, se sei cattiva, mi non le voglio. Questo eh. resto tempo non sarò cattiva. Sento. Oh, poveretta mia! Sacre cuore! Zitto, zitto! Sì, Ucci, sì, Luci. Sì. Nicoletto? Andi da basso, io mi sa che il paron ve chiama. Vago, vago! Oh, senti, caro vu! Non chiedesi niente al paron che mi trova qua! Non abbia paura, non parlo. con coi altri quel che mi e che fosse fatto con me. Vago a sentir cosa che mi dice. Sì, fionde! Puolesse che sappi qualcosa di più? Oh! Ma fate bene, non me ne Se ne parla di me, mostrare che non sape niente. E che sape qualcosa, mi seme. Va bene, conterò tutto. Sangue di Diana, sangue di Diana, sangue di Diana! Se è detto. e se. un colombi. mi toccherà a me? Mi? Con buona speranza. Sicuro? E il cuore mi dice di sì. E col cuore mi dice una cosa. Non fa mai. meno volo. Ma cosa soggio? Una vilana, una massera, così è il metrata, con sto disprezzo, con sta insolenza, e voi che avete tanto cuore e vedete strapassata vostra mogel. E eh, dava de meraviglia che non avesse entrato anche a me. E magari non vi intressi, eh. magari non vi fussi, magari non vavessi avessi mai visto né cognosù. Magari mi avesse annegato, mio pare, piuttosto che maridarmi. Mi, mi sono stata negata. E mi certo che ho avuto una gran fortuna a sposarvi. De mi, de cosa ve potevo lamentare? De niente. De niente, certo, de niente. E se dicessi il contrario, sarei un ingrato, un busiaro, che disturbi voglio da in tanti anni che sono vostra moger. Voglio mai lamentare della vita miserabile che ho dovuto fare? Sono già una di quelle che, che piasi i bagordi, i divertimenti. Paghio mai fuori della porta, gogio visite in casa, gogio conversazione, son gnanca parona di bevermi un caffè se me ne vien voglia. E puro sempre sopportare e sopporto e non dico niente. E perché sopporto? Perché so una donna discreta, perché so una donna d'onor. Ma quel vecchio che non mi tocca la mia creatura soffrirò tutto, ma non soffrirò mai che il me la marida a suo modo senza neanche sapere a chi è il che la vuol dar. La le mie visere, Non ho altro ben a sto mondo. Ecco, penso che i me la poltor che i me la pol sassinar. Me sento proprio che me scioppa il cuor, ma. Via, cara <sussurra> muzzè, non piangere non vede sperè. <sussurra> Volesse che si orpare la voglia a marida ben, non <sussurra> savemo ancora che il gabbe intenzione di volerla dar. Via, cara figlia, qui te... <sussurra> Vostro pare, caro Mario, sa che se Così trattasse di sparagnare, lo vardaria di rovinarla. Ma ne ancora non se può il dir così. Aspetemo, sentimo cosa che il dise, sentimo a chi è che la vol dar. Senti, eh. meglio del signor Meneghetto, no certo. No? Se lo cerchiamo con la candeleta non che troviamo un mario compagno. Un puto civil che ha delle proprietà, giovane, de bona grazia. Dove diavolo lo volevo trovare? Ma ero solo al mondo, non che sei degli altri. Ma se vuol saper chi sia colui che vostro pare sa che in testa di voler ghedar... Eh, un giorno e se saverà. Sì, tiremo avanti così e intanto se perderà l'occasione. Via, cara Muzer, se me vuole bene. Se non ve volesse bene, non avrà sofferto quel che ho sofferto. Eh, lo vedo. Lo conosco anche a me. Un giorno respireremo. Non vendubiti, mio padre se vece assai. Vostro padre, caro Mario, ha intenzione di seppellirne quanti che semo. Non so cosa dire, mm. che il viva fino a che il cielo vol. Che il viva pur. <ride> Meno che auguro la morte. Ma vorrei che il pensasse che, che siamo anche a noi a sto mondo, che il zeparon, ma che per questo non l'ha da tiranneggiare. Vorrei che pensasse che sei Sofio e se il ha bisogno di aiuto non ha da servirsi dei stranieri e la serve V in tu un cantone. Eh, V da quella donna che sei. Ma può essere che se scambia le cose. Usemo questo rispetto, mostriamo che obbedienza in questo. In cosa? Lasciamo che la marida è lo sta puta. Ah, oh, se sì Se la marida era ben volentiera, se no che saltarò a Iocico fa un basilisco. Mm. Buttarò sottosora sora Venezia. O che crepa Raelo, o che crepa Ruelo. Io non piange, Marco Lino. Oh, oh. Signor sì. sì, la vaga è mesata a basso, che il patrono la chiama. Vago, può essere che mi dica qualcosa. Sentì se il ve parla, e se no parleghe vu, ande con le bone. Procure di cavarghe di bocca chi sia sto partio che il ga parle male. Sì, ben farò il possibile di saperlo. Non ande. Chissà, migo speranza che tutto abbia ad andar bene. Eh ah, sì. sì. Mm. Dice, dove sa vedove che staga de casa signora Fortunata? Signora sì, sì, la sta qua sulle riva del vino. Metteve su la veste al Zendande da signora Fortunata, riverila da parte mia. Disse che me premeria subito de che disse che se la pol venir da me e se no che anderò mi da era. Signora sì, sì, subito. Mm. La dica, signora patrona. Che vorrai confidare una cosa? Su che particolare? Su un particolare mio de mi, Via destrighive, che me preme che andè a fa sto servizio. Ma la prego, te non di niente a nessuno. Io che bisogno che seco, non sa da parlare, non parlerò. La senta, il paron invece e il vol maridar Nicoletto. E il vol maridar Nicoletto? Come l'avevo savesto? Che dirò tutto? Ma, Carrella, non la dica niente a nessuno. Ma che bisogno che se dice? Ma come l'avevo saputo? Non vorrei che qualcuno mi sentisse. Oh, poveretta mia. Non vorrei mai che a quel vecchio che fosse in mente la bestialità di dargli mio figlio. La senta. Nicoletto, e me la confida a Elo. Elo ve la confida. Cosa va l'ho detto? E eh, mi ha detto così, che se Ortodoro lo vuole maridare... E chi ha l'intenzione di volergli dare? Se non andasse in colera, mica lo diria. In colera? O d'andare andare in colera? Gintri o un negozio che ho da andare in colera. Se volemo, la che può rientrare, ah. e non la che può rientrare. Ma vi è freddo dalle onge dei pie alle raise dei cavei. La senta, può essere ancora che fala, ma da quel che mi ha detto Nicoletto, e da quel che mi posso congetturare, credo certo di non mi ingannare. E così, se vuol saper chi la sia. Se goda a dire la verità, go pensare d'essar mi. Vu! Sì, ora sì, mi. Oimè, i mesi torna il fià in corpo Che lo confido perché so che la me vuol bene E la cavarà da caro che anche a me si è sistemata Ma di se, me Caravù. avuto Con che fondamento vuol lo mio missier maridar sto puto? Ah, mi lo so poi che penserà loro oh. Ah, so che lo sa so anche il signor Desiderio ah. ah, e quella volpe veccia del signor Desiderio Che in materia dei suoi interessi se è forse il peso del mio missier Che pretende da essere il nostro parente Che disna a tola se contenterà che Sofìo sposa una cameriera che non ha d'otta, che non ha niente a questo mondo. Carella, se non gaudota, ha d'otta, ha dell'abilità. E anche amico dei parenti che se si sviglia al pari del signor Desiderio. Mm. E anche qualcosetta di più. Ma dice me, caravu, lo sapevo di certo chi vuole già maridar Nicoletto e che vu sei quella chi che vuole dar. Cosa va lo dito? Come va lo parlare? Ti dirò, mm. così è andata da basso il paronga. E Macia ma Nicoletto. E mm. dice... Non E El disse. Signor Todero, me vol maridar. Digomi, da seno? Sì, da seno, El disse. Digomi, dico, chi me volle dar? El disse, non so. El disse, e mi ha detto che la cognoso che cosa avrò, che avrò da caro? Oh, dico. Vuoi non conoscere nessuno? Bisogna che la novessa sia in casa? E il dice, bisogna? E il dice, dico, mi dico, mm. se fossi mi quella, magari il dice, ho oh, il gangusto mato sì, sì. e anche a me in verità sono contenta. E non aveva altro fondamento che questo. Oh, la senta, la senta, Sa quante volte che il parono mi ha detto che non mi vuole maridare. Ma non ha mai parlato di Nicoletto? E figurarsi... Ma non sa la chiamo che sei. Mm. E sei capace di chiamarmi dal dito al fatto e di dirmi, sposi lo che vai, che ti lo sposi. Oh, e sono sicura che me lo dirà. E mi lo sposerò. Ben, ben, ho inteso. Che dispiace che mi marida? Andè, andè dove che ho dito d'andare Te Diana, mi so venire a che col coraggio. Andè, dico Andè subito, che mi preme. Ma che rustegona Oh, la <susurra> seccenza di suo miserio che scomettami che la ga invidia perché non sei marito da Sofia che scomettarave la testa che quel vecchio matto de mio missiera da volta il cervello a tal segno da immaginarsi de voler dar la mia puta a quel pampalugo de Nicoleto so che le capace de tutto e non sarave una maravegia che il fusse anche capace de strapassare il suo sangue e de assassinare una nevoda ma no fin che sti ocise a averti sto gusto non lo cavarà anche se la legge non vuole che sia parola la mare di maritare a suo modo una fia, sulla mia creatura crederà di de poter decidere anche a me. No. Sono stordito. Non so più in che mondo che sia. E così, signor Pellegrin, che avevo niente da nuovo? Niente. Se che lo dico la ben bestia contro di me. Aveu parlato con vostro signor pare? Sì, lo ho parlato. Cosa volevelo? Ma niente, così il mi ha domandato se sei in colera e cosa che volevi ma dire. Ma vero, se vede che le bugie non le sa dire. Ma lo parla della putta? Sì, beh, ma parla anche della putta. Ma lo dito che la vuol maridare? Ma dito che la vuol maridare? Ma via! Non stai a farvi tirare fuori le parole di bocca. Cosa va lo dito? Così, che la vuol maridare. Ma lo dito a chi è che la vuol dare? No! Non me l'ha detto. Zurelo, mo, che il velo l'ha detto. O cosa serve che giura? Come dico che non me l'ha detto. Vede, sei un busiaro. E perché me lo so giù un busiaro? Perché mi so che il velo l'ha detto. E come potevo saperlo? C'era la porta serata, sa, ha parlato a voce. Con un avere il foletto che ve lo dica, non potevo saperlo. Sì, sì, e... mi col mio foletto il foletto mi ha detto tutto. Ah, e via, puteiamonte, sti putelessi. Se vi dirò quel che so, sarei capace di negarmi la verità. Signora, no. Se sentirò che andai a segno, vi prometto di dirvi tutto. Vi impegno da galantomo, da uomo d'onore. Da galantomo, da uomo d'onore. E il novissimo che ha destinato a mio missiere mia figlia è eh. il degnissimo signor Nicoletto. Come diavolo lo avreste visto? Purtroppo l'ho indovinata. Eh, sì, ora cosa dice di sta bella novità? Dise me prima voi, patron. Cosa avevo risposto a sta bella proposizione? A ah, me non so niente. Se già sai il sangue che non aveva fiato a parlare Ma pur qualcosa che avrei detto Ive che avrei a dire qualcosa Ma figurarsi che c'era la mio pare Il sor desiderio e il puto Se diceva niente niente Leggera g'era cosse da precipitar Ave sempre tasesto dunque <ride> e Credevo che non parlerò Parlare, parlare è vero Parlare cono che sarà più tempo di poter parlare Povera donna mia Ma possibile che abbia da nascere sti casi «Possibile che sui meoci me venia a portar via la mia creatura?» «No, noi me la portarà via, e il mio sangue non me lo lascerò strapassar, le mie carne me le defenderò mi, me la defenderò mi la mia soggia!» «Che i venia, che i venia, se gli ha coraggio, che i venia a dirmi di menarmela via, e troverà una vipera, un basilisco, un'anema desperada!» Via, cara Mugger. Lasciamola stare. Mugger, dico. Andè via di qua. Non mi fai desperare. Sono più desperata di de voi. Oh, aretto mio. Cos'è? Cosa si sta? Eh. Niente, niente, via. La sei comoda. Dì che se la carega. Signora, sì, subito. Sono qua, signora Marcolina, cosa mi comandela? La perdona se lo fate incomodare. Oh, oh, con niente affatto, cosa disela. Vorrebbe essere in casa di poterla servire. Via, signor Pellegrin. Se aveva a far andè, che sta signora aveva licenza. Oh, per me che si comoda pur. Mm, ho inteso, non la me vol. No, no. Patrona. Ah, eh, patrone, eh. venito. Mia moglie non me vol. Mio padre mi magna gli occhi. Anderò a serarmi in soffitta. Cara signora Fortunata, <coughs> mi l'aveva fatta chiamar per una ragione. Ma adesso che no, diese, che me obbliga a pregarla di assistermi e di non abbandonarmi. cara signora Marcolina, sono qua in quel che posso con tutto il cuore. È veramente, è già era andata un pochetto eh. in collera, ma ho poco pensato che ella non gliene colpa, e quel putto, uh, ma tanto sa dire che non so per loro cosa che non farà. E eh volevo appunto sapere da lei la colea, via mm. di qua cosa che l'ha detto. Uh -huh. Se l'ha veramente per la mia putta quella premura che mostrava di avere. Ghe attesto e che protesto che un putto più sceto e più sincero non gliene. Lo la senti? E è pronto a soffrire, a aspettare. E il ponto sta, signora Fortunata, che se delle cose parari a questo mio missier? Che se che disesse tutto, la semetaria le mani in tica, e eh, La diga, Parlerave eh, Parleràvela volentiera ancora una volta col putto. Magari che il cielo volesse. Ah, se la vuole, il se poco lontano. Cos'è venuta su serva? il gera a casa da me e il ma accompagna fin qua da basso. Vorla che il ciama. Ah, sì, sì, la eh, il ciama. La parlerà con lo la ghedirà a Elo, per mi de Diana. Se posso aiutarla, lo faccio non con una mamma, che ah, In tal caso che son, mi par che mi sia lecito detentarle tutte. Conosce intacca l'onor della casa Conosce intacca la reputazione della puta Non mi vergogno a umiliarmi E il vien subito Grazie, Grazie, signora fortunata Oh, mi posso del buon cuore Coparlo, la maggiuta anche a lei La non si indubita, la lascia fare a me mm. Permettele Ah, la favorissa Serva, signor Meleghetto. Che fasse umilissima riverenza La perdoni, mi non averave a Dio di venir Se non m'avesse da coraggio, signora fortunata Può star sicura che da me in casa mia La sarà sempre vista ben volentiera effetto della sua bontà la se comoda caro signor Meneghetto la prego di scusarmi. scusarme una mare piena di zelo e di confusione la mi oh, dica ecco eh. Cosa dir che è una roba che mi afflise che mi tormenta e che soltanto elo volendo il che podaria remediar eh. mio missierse sempre più inviperio a voler disponere elo della mia puta sa savesto che il ga in animo de voler che e me vergogno a dirlo, e me bogia il sangue a pensarlo. La senta se se può essere un uomo più can, più perfido, più incivil. Una puta de quella sorta. Una puta che non fa soper dir la se un fiore, una pasta de marzapane. Oh. E il Gavarava intenzione di darla al fio del nostro fattore. E via! Possibile sta cosa? è proprio un vecchio senza giudizio e senza reputazione. E cosa penseràvela di fare in questo caso? Caro signor Menegheto, la prego di parlarmi con sincerità. La mia puta che piasela che par d'aver parela un qualche poco de amor. Quel che ho dito l'ho dito col cuore. Se rosanetta merita tutto e mi chiamava e felisse se la potesse conseguire in consorta. Eh, non gliel'ho giudito. La perdona una povera mare piena de zelo e de confusione. Se non l'avesse la dota subito. Se l'avesse da aspettar, mettiamo sto caso fin dopo la morte de mio missiere. Gaverave qualche difficoltà. Beh, dia, ha da viver sempre sto vecio. Mi credo che abbia del botto sentani. Se non che fosse altra difficoltà che questa, per me circa la dota sarei contentissimo di aspettare. A donca con la se così, più presto che femo, più presto se cavemo dal pericolo. Mio marioso se contento, mi so contenta, la puta più che più. Se lo la vol, ci amemo due testimoni e femo tutto quello che sa da fare. Brava, signora Marcolina. Ah. Cosa dice la signor Meneghieto, Che par che l'abbia pensata pulito? Eh, che dirò, se le mi permette, che dirò il mio debole sentimento. Circa la dota che confermo quel che godito. Ma sposarla senza che si ortodero lo sappia, sposarla a despetto del paron della casa, l'onestà non l consente. Mm -hmm. Se è vero che il pare e la mare ga autorità sulla puta, ma dependendo anche a loro dal capo della famegia, mm -hmm. non hai pol' d'esponer de di un matrimonio senza l'approvazione de che che pol' comandare. Mm. Non so cosa dire, el parla ben, el dice ben, sarà quel che vorrà il cielo. Se vede che la mia puta non no. la sei destinata per me. No, no, ma perché, signora Marcolina? Perché vorrà mettere sta cossa in disperazione? Non si può trovare delle strade oneste, dei mesi forti e civili per muovere l'animo del suo signor Missier? Che gli parla lei, lo signor Meneghetto? Mi sono sicura che se gli dice l'udo parole lo ridusa a un agnello. Per me non ho difficoltà di parlare. Eh, ma noi lo conosce, noi sa chi è il sia. Non faremo niente. Se può provare. Provemo. Cosa mai sarà, mi dirà lo de no? Pazienza. Uè, eh, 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 chi sei Non sa so varia. Che il che fosse il vecchio. Non credere a rave. Morla che varda. La varda pu. Se il Gefus lui, il che era parlare. Non credere Chi lo sa? Non la siete spiegati. Oh, oh! Oh, la lascia! Oh, oh poveretta mia! Via via, non la si vergogna! Cosa feù la vu, signora? La compatisse! No? Che la si ferma un pochino! No, la lascia che la vada via! Oh, cosa che la paura, la sa saprò con chi la da fare! La prego di non usare per misto sto So che non merito niente, ma la mia onestà spero che non che possa pregiudicare! Eh, ho oh, sentito che non che pensa niente di me! Come, signora Zanetta? Come mai porla a dire sta cosa? Se disi d'aver sentito, ho gav'era inteso quanta premura gav'eria d'aver la fortuna di sposarla. Il sì, mare voleva, e lo non vuole. Voggio quel che posso voler, non voglio quel che non conviene voler. Orsu, basta così, la permetta che la vada nella sua camera. No, per me che la vaga pura. La mi creda, signora sì, Sanetta, che la stimo e che che bene. Mi Mino che credo, ne besso ne bagati. <ride> Questo signor che mi vuol parlare? Mi non saveria se un giovane è da ben civile. Eh, domande che cosa che il vuol? Ma non sarebbe meglio che la lo fasse venire? Signor no, vuole sempre fare il dottor. Domande che cosa che il vuol? Benissimo, eh. che vuole una gran pazienza. Eh. Stago a vedere che sia qualche tu mandata a mia niora o per pregarme, o per farme qualche bravada. Eh. Eh. Con tutta civiltà e con un mondo di cerimonie, e ah. mi ha domandato perdono se mi non mi dice cosa che vuole, perché la se è una cosa che non la può dire a altri che a ela. Se lo è solo, e è solo, galò spada. E se in tabarro, o mi non il gabbianca la spada. Orbo, all'occo, non sapeva niente. Andrò a vedere se ha la spada. Aspetta, e vieni qua. Se lo foresto o se lo Al parlarme par veneciano. Che muso galo. E il gamuso da galantomo. Dice che il vegna. Ma mal. Oh, cosa mi vieni a intrigare i pisi? Senti, vieni qua. Ma comandi. Dove sei il vostro figlio? E sarà in mesa. Ricordatevi bene. Eh? Che domani vuoi che se ne strighiamo? Vuoi che se sposa? Può essere fora de sto pensiero. Ben, quel che comanda. Falso conto che gaderemo la camera dove che dormi vu. E mi dove vorla che vaga? Vi fare un letto postiso in mesa. Basta, vederemo. Cosa sto vederemo? E quel signore aspetta. La si aspetta? E se stuferà. Se si stuferà l'andrà via. Mo che mo che satiro, mo che natural. Che difficoltà che avevo di farvi un letto in mesa. Niente, bisognerà che il letto la lo proveda. Ah. E del vostro letto, quanti stramassi che ghese? Do. Ben, ti vi a uno. Doppielo, e servirà per pagasso e per stramasso, vù. E la volkestagha i novissi con un stramasso solo. Guarda che casi! Quanti credevo che, che le sia il mio letto? Uno. E se anni che non se petena. Mo caro signor che sì, diavolo che me porta? Caro signor Passro, al Al manco per questi primi giorni. Di... Andé a spionare a pian piano dalla porta se quel signor si andava via. Infatti bisognerà che il fosse andato. Geselo? El Gesé. Ho uh, capito. Costa tanto, Gaverà una farca che preme. Sì, immagino cosa che vole. El sarà qua per Bessi. El garab... Ma avrà bisogno di bensì. Eh. Sì, sì. Se c'è un buon negozio, lo ascolterò. Se c'è una cana sbusa, lo mando via. Eh. Dice che il vegna. Eh. Poi, Rassola, che ha una gran pazienza. De là eh. non c'è neanche care careghe ah. da sentarsi. Eh. Al, di, al di Dancone affari non è più da far bene. Non cessare che fidarsi. Bisogna andare cauti. Contentarsi a guadagnare poco... Ma farei, so, negozietti sicuri. Ma eh, ecco ah, sì, sì, è, è, è bene l'ordine. Ma può essere che tutto quel che ha questo mondo lo abbia indosso. E chissà se neanche la pagà. Eh, eh. Patron mio riverito. Servitor suo. La perdona l'incomodo. Eh, un mondo di eh. go sento cose da nestrigarla. La, la mi dica in cosa che la posso servire ecco. Mi dispiace di disturbarla Ma la supplico di tollerarmi Se non un negozio lungo? E il può essere curto E il poterà essere lunghetto Ecco, se fosse per Bessi Che il dico subito, no che no Oh no, signor, per grazia del cielo Non ho bisogno di incomodarla per questo Beh, la dica dunque a quel che la vuole Mi meraviglio che non mi dise anche se mi vuoi sentare La perdoni eh. No galaela una nevoda da maridare? Signor, no No. sior no? La favorissa, signor pellegrino, galo una fia? Sì sì. No da maridar? Sior no? O perché no la da maridar? Perché la sei maridada. Che domando mille perdoni, so sior pare, so sior amare, noi lo sa che la sia maridada. Che domando domi la scuse, se non lo sa lori, lo so mi. Per amor <ride> del cielo, la compatissa l'ardir. Eh. E la puta lo sala? Se non la lo sa, la lo saverà. Donca non la sei maridata. Donca mi intendo che la sia maridata. La prego, la prego, non la sei altera, per carità. Mm. Intendo quel che la vuol dire, mm. è la promessa. Mm. Gli uomini d'onore, gli uomini che fa conto della sua parola, che ha promesso una cosa, mm. la considera come fatta. Bravissimo, son persuaso. Lodo il suo buon costume e me ne consolo con ella infinitamente. <ride> si ben, si ben. Il a ciacola. A vederlo non credeva tanto. Se è un'ora che stago in pie, deboto non posso più. Orsuga, ha altro da comandarmi? Se la mi permettesse, gaveria qualche altra cosa da dirvi. La prego di de destrigarsi. Mi dispiace di de vederla stare in coppia. Mi dispiace anche a me. La se se. No, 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 non ho tempo da perdere. Pazienza, sopporterò. Mm. Me onoreràvela di dire a me che sia la persona alla quale la promessa e secondo ella la maridasta, Sonevoda. Ma cosa che importa, è la saverlo. Cosa gli entrerei in difatti miei? Per amor del cielo, non la si scalda. Non sono qua né per turbarla sopase né per arrogarmi quell'autorità che non ho. Mm. Sono qua per buoni motivi. E la resterà persuasa della mia onestà e della mia buona intenzione. Mm. Vuol favorirmi di dir chi sia noviso? novizio? Signor No. La me permetterà, donca, che mi che dica che il so. La lo sa. Per obbedirla. La diga mo chi è il se. Sì, signor, subito. È il fio del sofator. Di chi l'avevo saputo, signore? Non è necessario che gli dica di più. Poi che mi dise chi ve l'ha detto? Che lo dirò, che lo dirò. Ma prima, la favorissa ella di dirmi perché causa ste nostre che se per farse e che secondo ella se fatte la leate tegnus usconte. Mi torno a dire che non ho da rendere conto né a voi, né a chi che sia di quel che faccio, di quel che voglio e di quel che penso. Permettela che gli dica che non solo mi so quel che la fa, ma anche quel che la pensa. Ma come, signore? Sei un qualche strigone. <ride> No, signor, non sono uno strigone. La mi permetta, signor mm. Todero, la mi permetta con bontà che gli dica che, che mm. un uomo della sua sorte, un uomo ricco, un uomo d'onore. Garazoncel se si se vergogna di far sapere al mondo una debolezza di sta natura, che non merita di essere approvata da chi che sia. Ma cos'è? Cos'è chi ve manda? Chi va in bocca? In nome di chi mi vengo a parlare? Nessuno mi manda, vengo mi, di mia iniziativa, parlo per ela. E se ho da confessargli la verità, parlo anche per me. Oh, oh, adesso intendo, sì, eh, eh, se è quello che a domanda mia ne vado a eh, sommare, e che somare ve l'aveva accordata senza di me. La perdonio, una mia parente ha parlato, qualcosa se sta discorso, uh. ma le assicuro che senza la sua approvazione non concluso mai concluso. So il mio dovere, so il rispetto che se conviene a un pare de famiglia, a un capo de casa, a un uomo rispettabile della sua qualità. Non si può negare che non cambia delle massime da uomo civile. Eh. Non so se la cognossa la mia famiglia eh, Chi seu? Me ne ramponzoli per obbedire. Eh, ramponzoli li cognosso, sì. Eh. Spero che nessuno possa intaccare niente nel mio costume, nella mia civiltà. E mi no, io che così lo sia. Eh. E non poderava sperare che la me concedesse so mi concedesse sua nevoda? Mia nevoda si è maritata! Non la sei maritata? Cesar, Ma se sì, la si è maritata! Che domandomi le perdoni, non la si è maritata! C'è il parole di maritarla, ho promesso di maritarla, posso dirla? Sei maritata! Col fio del sofator. Con chi me pare, me piace a me! Se dice che la lavolma ridar col fio del sofator, niente per altro che per il risparmio miserabile della dota. Chi dice sta baronada? Chi dice sta falsità? Non è vero niente. Che dà così mille ducati! E, e se non crede, vardè, vardè! E di segola chi non crede, sì, e di segola a ste lengue integne, e mi crede un avaro che son galantomimi! E che che a mia nevoda 6.000 ducati, 6.000 ducati, 6.000 ducati! Come, la che dà sua nevoda al fio del soffator con 6.000 ducati de dota e non la se degnerà de darmela a me! La se maridata! Non la se degnerà de darmela a me che la torria senza dota? <ride> senza dota? <ride> Sull'onor mio, senza dota. È un uomo della vostra sorte la Toria, senza dota. Anzi, siccome non sono in stato ad aver bisogno, meno vago in cerca de dota. Caro signor, se vorrà sentare. <ride> <ride> Grazie alla sua bontà. E la non la si senta? Uh, non so straco. Può essere che l'avarizia lo persuada. E così, che risposta medala? Eh, caro signor, l'ho promessa. Il contratto si è sottoscritto. Eh, la se che torna a lese carta. Voggia il cielo che la paga pen. Senza dota. E sarebbe il mio caso. Ma in sostanza, che dota che dà io a desiderio e a sofio. Neanche un beso. Se è vero che maritando, eh, mia nevona, questo signore, in passa al mondo parerà più buon. Ma chi farà Mi interessi? Se disgusto, desiderio e Sofìo, chi me servirà? Bisognerà che paga un fattore, che paga un giovane. Oh. Alla letto, alla vista, posso io sperare? Ho letto, ho visto, ho pensato. Che torna a dire: mia nevoda se maritata. Come? Come, come, la sei così. Ma la favorissa? E me perdone, ho troppo da fare, non mi posso più trattenere. Ma la mi dica almeno Ma così. E lei mi suggerà: che ne, desiderio, che desiderio. Vieni. Avanti, comandò questo signor, portesto questo signor a, a casa, insomma. Mi dispiace, ho troppo da fare, ho troppo da farmi. Eh. A buon riverirla. Venimo qua, siora. Sito, sì, che, eh, che non senta. sento. E che non che sei nessuno. Ti sei, ti Ma cosa vi sogno io? Ma nemmeno non mi sogno niente. Vi dico così che si Ortodoro mi vuole dare sole e voda? A chi? A me. Con quel muso? Eh, con questo muso? Eh, via, andate a contare ai morti. Sangue di Diana, ma... Cosa sogno? Un pampalugo! Non ho da sapere quel che dice. Domani modo da maridar e non ho da sapere chi ha da essere mia moge. Domani papita maridara. Sì, ora sì, domani. No, Chi ve l'ha dito? Il signor Pare me l'ha dito. E il mio dito anche, che non dica niente nessun. de tiana, a nessuno. Tetiana, è come se paura che il dica la verità. Se fosse me, mi avrà detto qualcosa. Oh, eh. non dormirò più con il signor Pare. E mi gaverò la camera tutta per me. E lui andrà a dormire in mesa. E mi gaverò la novissa. E mi vestirà pulito. E andrò fuori de casa quando che vorrò. La seno cosa che mi farà vi strassecolare. Ma come diavolo può essere? che il paron vi faccia dare a voi una sola voda? E vorrei vedere cosa sono, giù Vi che voi vi veniate a con quella putta? Ma come me mette loro? Bisogna che me possa mettere. E stiavo se ho visto, donca. Ah, cosa dicevo. Ed è mi? Non che pensi più niente? Non che penso niente? ora sì che che penso. Che sposi la parola? Per me non c'è più speranza. Ma perché non che più speranza? Con morirà e la vi sposerò voi. Mm. Povero Mammaluco. Mamma mia Mammaluca, che non doveva attendere alle parole di un frasca. Oh, non mi strappa se sapete che il al si appare. Cosa mi importami? Disse quello che volevo Sior Sì, sei c'è un frasca, un cabala, una carogna. Volevo scommettere che te deboto... Cos'è Ma è sto deboto? se sto te neanche a me. Mi non ve cogno, so qua niente. Le ah, farò mandare via. Come fare mandare via? Signor, signor. Sì. Eh, cosa, sei? Sì? sti, sussuri. Sei sì. sì. sì, Marcolina. Zelo lo questo quel bel novizio! Eh, signora sì, sì, cosa disela? Ma caro Ma che bella soggia mm. Ma che fortunassa ah? che che toccheria a quella puta <ride> Ma pare anche impossibile che la padrona <ride> che la voglia dar Le diga, lo sa anche a ele che sono visto Signora Sanetta, lo sa Tocco de temerario Ti avaresti tanto ardir de pretendere de sposare la mia puta Ma non ti te vergogni Sporco, ignorantasso, pesante, De metterte con una mia fia ma cosa credi tu? Che perché ti gada la toa quel vecchio sordido de mio missier? Che gaverò paura di farti dare un fracco de bastonae? Se ti cavarà ardir neanche de vardarla la mia puta, neanche de minsonarla! Non ti manierà più pan, ti farò scavessare i bracci, non ti sarà mai più uomo in tempo de vita toa! Teseo! <ride> oh, che gusto che ho! Vedeo, signor novizio, questa sarà la dota che gabaretti! Ma per cosa, ma cosa vuoi fa? fare? Cosa che ti ha fatto? No, signora Marcolina, la me compatisse. Non la gara sono andare in collera a mm. sto punto. E non ho che una colpa. Non è vero, figlio mio? Vuoi non avere colpa. Io non ho che una colpa. No colpa. Eh, cosa gli importa a lo de sposare Sofia? Eh, non che pensé, ne è vero, de sposare signora Asanelli. E non ne Eh, figurarsi se gli importa de maridarse. Dise la verità, a voi non vi importa niente. Eh? Mm. Cos'è, non rispondeu? Gaveressi voglia di maridarvi? Mm -hmm. Mm -hmm. Sì, che mi marideria. Oh, caro. <ride> E pretenderessi, signora Zanetta? Io non pretendo niente, mi non pretendo. Ah. Via via, signora Fortunata, ho inteso. Poverazzo. Da una banda lo compatisco. Eh. E Gavari ha voglia di sposarsi. <ride> Ma non mi <ride> interessa mica di sposare Zanetta. Che scommetto, mi che il più a caro di sposar Cecilia ah, Cosa dici Nicoletto? La sposeresti Cecilia? Mi si sì, che la sposeria ah. Bisognerebbe vedere se mi la volesse Guarda che casi, stamattina cosa maladito. Ma non vede che non gli importa niente di me Che me la sa mi per un'altra Per un'altra? Cos'è sto dir per un'altra? Ve metteressi forse fursi al pari di una mia figlia? Calma, queste sono tutte ciacole che non serve a niente. Se vede che sti dosse vol ben. Mm. Signora Marcolina, se la me permette, mi voglio che la giustevo. Mm. Con le fata, le fata. Ma ridemoli. E coi sì. sarà maridai, la sarà fenia. <ride> Cosa dice un signor Nicoletto? Se me marido, la me darà ancora delle bastonate. No, oh. no, che sarà sto pericolo. Del resto, ve voglio ben, vi aiuterò. Non ve farò mancare il vostro bisogno. E se signor Todaro ve manderà via, ve farò trovare un impiego. Oh, sì, signor Meneghetto, lo troverà? Cosa dice unicoletto? Eh, cosa vuol che diga? Mi farò tutto quel che la vuole. <ride> e vu, Cecilia, cosa rispondeu? Caraela, con la se impegna che non mi mancherà pan. Credo che me conosce, credo che de mie possi fidare. Eh, senti, Fioi, quel che sa da far bisogna farlo presto perché se lo viene a sapere... Se eh... mio padre lo sa, poveretto mio. Ui! Volevo che ci amiamo due testimoni e che se destringhiamo sì. qua su dopie. Borla che ci a Gregorio. E uno solo non basta. Andrò al balcon e farò venire Gesù su uno di quei giovani del caffè? Sì, via, destrigheve. Vago subito. È come che nasi casi? Quando che manchi si aspetta? Raga, <ride> una voglia di maridarse che la s'inspirita. Lo saverà, lo signor pare La seme farà a me. Ve difenderemo, nuco, se avevo paura. Oh, sono qua! Così presto! Eh, sì, che c'era giusto il fachin che a portare le legne e ci se ah, serviremo di modello! Che fortunata, vieni qua, Gregorio! Vieni qua, quel giovane. Siete testimoni di questo matrimonio tra ste due creature. Via, deve la manca? Oh, Gregorio, non ti dice niente, si pare. Non sapevo mino meno, parlo. Via, destrighete! <ride> e trema le gambe! Anemo! De qua! Questo è mio marito! Ah. Sì, di sì anche a voi. Cosa c'ho da dire? Oh, no. Questa sei mia moger. Questa è mia moglie Oh, la sefata, eh Sto affanno, <ride> lo va a superare <ride> Vi ringrazio, se avessi il Pasquale Patrona, mangeremo sti confetti <ride> Sì, sì, andiamo Vieni con me che mi arrenderemo Vi darò un piatto di cola di risi Che se avanza Da petarvi le buone del corpo <ride> no, de ah, Novisse e con solo Grazie Sono già novisso adesso Sì, sì oh, Ho il vincente Ande là, non ve la se vede il paradesso. Andemo. Dove? De la, A cosa far? Via, mammaluco, andemo. Mo non la poteva andare meglio. I novissimi se in camera, che lo desfa, sei tu. Sì, signor Zanetta, con l'alzaverà la salterà tant'alta. Mio marito ha da restare a bocca aperta. E il vecchio? E il sì, signor Desiderio? Ah, che ridere! Il signor sì, Desiderio non riderà Oh, signor oh, Beneghetto. Le perdoni, ho trovato la porta aperta e mi sono tolto la libertà d'entrare. Cosa che, signor Beneghetto? Signor Beneghetto, cosa si sta? Ho parlato, ho fatto quel che ho podesto. E non che sei il rimedio. Ah no! No, da sé, sì, no! <ride> le ride? <ride> Mo' anche sì, che che sei il rimedio! <ride> Ma come? Oè, alle corte! Levemolo de vu! Me ne metto, Nicoletto la faccia. E la sposa Cecilia. E so fare, non sa niente! Non abbiamo più paura di lui! <ride> la mia puta si in libertà! E la sarà vostra de vu! Se sei contenta di aspettare la dota. Oh sì, la promesso e lo aspetterà! E allora destringhiamoci! E cosa di seu. Per carità, le mi lascia acciapare un pochetto di fiato! Tutte ste cose sono nate in così poco tempo. Signor sì, sì, cosa crede la che la volemo burlar? Sono fuori di me, non so in che mondo che sia. Eh, è il pari incantato. È l'amor, figlia mia, l'amor. Anche a me, vede, mi sento sbalzare il cuore. E mi, sta cosa non gintro più che tanto, ma ho una soddisfazione come se fosse per me. Oh, è vardese qua desideri. Eh? Retirevi, retirevi. Mi pare un insonio, ho paura di desmissiarmi. uh mm -hmm. Ancora col vedome si muove il sangue, Vara. Vale. Figurarsela, sarà in viperia, ma se mio figlio ha da sposare Sofia, bisogna bene che parla. Patrona, signora Marcolina. Patron, signor Desiderio Patron. Patrona, non so se il sappia l'onor che il signor Todoro mi ha volesto fare. Oh, signor, sì, il so. Ne consolo, signor Desiderio. Grazie, mi certo non l'avrei mai avuto, sto a dire. No, ma cosa disela? Me maraveggio. le cose con le si ah. e Io non credeva mai che la sequetasse oh no. così facilmente. Ho il veggio. Adesso viene il bello. Sei dì che non lo vedo. Tasemo, non ghedisemo niente. Cosa feo qua? Perché non tende al vostro lavoro al mesà? Caro signor, <ride> son venuto a fare il mio dover con signora Marcolina. Ah? Signor Todero, patron. Patrona. Patrona. Patron, signor messier. Patrona. Andè a far quel che avè da fare. La lascia al manco che faccia il mio dovere con signora Marcolina. La lascia che la ringrazia. De cosa? De la bontà che la gad di accordare anche a ella che la soputa sia mujer di mio fio. E voi, signora? Cosa di seu. Mi non dico niente. Ah? Mi non dico niente. Lo no sentelo, la ghela dà volentiera Manco mal. Non credeva neanche che l'accettasse così facilmente. E gli è da un un da rider che de non posso più. Se la sei contenta, il ze che c'ama mio figlio e che si concluda. Il mio che c'era qua, sa la niente, e la dove che il sia. Ah, mi non so. E eh, si, sì, su si, dove che il zè. E il zè de là con la sono vista. Con la sonovissa. Ah, si, sì, con la sonovissa. E eh, vede lo signor Todelo. Il signor Corno. Vede lo signor Patron. E il zè con la sono vista Che i venga qua. Subito li vago a chiamar. Che oh. oh. sebo? Non vedo l'ora di sentirli sbaruffar. <laughs> Dove sei, Pellegrin? Mi non so, da seno. Che aloco, che pampalugo. Non si vede mai ovaraso il gampare che lo fa tremare. Animo, scomessegno! Sito, sito, che viene il novissimo! Aia! Aia, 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 aia! Ah, bello! Cosa fece? Sei umato? Sei spirità? Tocco de furbasso, tocco de disgrazia! Cosa l'ho fatto? Cosa che l'ha fatto? Oh. Il matradio, il m'assassinà, oh. il samaridà! Ma se or bestia, se or strambasso, non sei sta buca, la maridà? Sono diavolo, sono satanasso! La sposà la masera! La sposà la masera? Ami ah, non so niente! La sposà la massera? O oh, meno me ne impasso. Sì, sì, cosa vorrà ve lo dire? Ma sposà me, non la sposà una massera. La sposà una camariera civile, eh. una puta da bene e onorata. Pare, figlio, fora, subito le casa mia. Ah, signor patron! si raccomandiamo la sua non carità. Che carità che tegna, baroni, canagia, fora, subito le casa mia. Cos'è sto scasarme? Cos'è sto strapassarmi? Sono qua! Vuoi star qua e non voglio andar via! Oh, rossa. No! No, no, padroni! E Gregorio de subito a chiamar mio marito! Vago, vago! Le scusi, le perdoni, con sesto strepito! Per amor del cielo, non le fassa sussurrare la contrada! Ma cos'è, cos'è se sta? Cosa gli treo, vu? Son venuto a offrirgli umilmente, de buon cuore, il mio aiuto! Ah, ande via, ande via, le qua, via! Ritorno a dir sangue di me che non voglio andar! Sitto, signor Desiderio! Non fa strepito, non ve fe, fe criticare! Ve consiglio andare via con le pone, se no mi vedeu! Mi per la stima e per il rispetto eh. che go per signor mi troverò la maniera di farvi andare! Dove ho i andar? da andare? Cosa ho i da fare con sto asino A Nicoletto che penserò a me! E Cecilia, se ci ortodano non la vuole in casa, la venirà a star con me! Oh, oh si, e benedetti! Andemo, andemo, mio caro Maria! Andemo, andemo! Oh, che gusto, che bella cosa! Sono marida! <ride> e mi? Cosa ha da essere di me? E vu tornere a Bergamo, a rari campi! Oh, signor Parò, la sa con quanta attenzione e con quanta fedeltà lo servia e la servirò ancora per niente, senza salario, per niente. Mi servirei per niente. o sure, sì, glielo prometto. Sior sure, sì, sior sure, si, il servirà per niente, ma de aria non se vive, il ve servirà per niente, il se pagherà imbrugiando vede scondone. Cosa che entra laela, me vorrà vedere prossimità. Mm. La casella, sono un povero, bomì. Mi non posso pagare un fattore. Signor Missier, non vostro strofio. Non se buon da niente. Il signor Meneghetto, lo aiuterà. Ma cosa ghintri lo è, lo intifati me. E ghintriria, se il volesse. Ma, ma. intendela, signor Missier. Ma cos'è, cosa se sta, cosa vuole che intenda? Ah. Che sei seo? teseo, non sa neanche parlare. Eh, Parla e vu, signor Meneghetto. Signor Todero, la vede bene che quella scrittura del matrimonio tra Nicoletto e signora Zanetta s'è revocata dal fatto. Beh, è così? Se la sei degna di accordarmi, so, signora, ne voda. Via che altro? Son pronto a dargli la mano. E non disi altro più di così. La comandi? Ma non mi avevo udito che la torrei senza dota? Signor sì, senza dota. Ma vedeo, che sente se io non sapevo neanche parlare. Signor sì, son garantomi. Quel che ho promesso mantengo, ve la darò. Ecco. Bravo, signor Missier, sono contenta anche a me. Non che se è bisogno che si è contento, che ne si è contenta. Cosa sono contento, mi basta. Mm. <ride> Molse essere un omasso. E bu, signor, cosa feo qua? Stavo a vedere sta bella cena. Vedo tutto, capisco tutto. Che se comoda, che se soddisfa, ma mi non andrò via de qua. O servio, siamo parenti. La legge mi darà ragione. Avanti di far ricorso alla legge, che il signor Desiderio renda conto della sua amministrazione. Il diavolo che mi porta. Vago via per non precipitare. Mm. Ah. Credevo che il mabbio Animo, animo, non che pense più, ve se libera. La vegna, la vegna, signora Zanetta. Che cosa comanda? Alla sapesto. Ho sentito tutto. <ride> Finalmente, signora Zanetta, spero che il cielo seconderà le mie brame e mi concederà l'onor di conseguirla per mia consorte. Signor sì, la fortuna è per consolarmi. E compatissa, che non so cosa dire. Via, te la manco. signora. Tocca a me, dirgolo. Oh. Oh, poveretta me! Sposede! Oh. Questa se mia mujer! E questo se mio marito! Ah, brava, brava, oh, la dito gara. pulito! Cos'è? Cosa se sta? Che sei strepiti, che sei sussurri! Ma è maraviglio. son qua mi! Son paronancami! Oh. Che martufo! Saveu che strepiti, saveu che sussurri, che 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 se! Che vostra fia se novissa! Con chi? Ma con signor Meneghetto! e non ve l'ho giudito detto che sarà andata tutto bene